Queste piazze non sono piazze pro e contro, siamo tutti insieme, neri, gialli, rossi, etrosessuali, omosessuali, tutti in favore della Repubblica, tutti per la nostra città, tutti, e chi non ci sta e chi non è con noi non è nostro nemico. Un giorno ci ringrazierà perché quello che stiamo facendo lo facciamo per Trieste, lo facciamo per Genova, lo facciamo per noi, ma lo facciamo anche per loro e non ce ne rendono ancora noi. Questo video vuole essere un piccolo ma sincero omaggio al maestro Colombini. Il 20 ottobre del 2021, nei momenti più bui di una tirannia indecente, gestita da Draghi e garantita da Mattarella, Andrea Colombini organizzò un meraviglioso evento nel centro di Firenze. Lì, sfidando minacce, ricatti e insulti di ogni tipo, si radunarono più di mille persone e oggi queste immagini ci appaiono ancora più commoventi di quanto lo fossero tre anni fa. Andrea, tu hai ragione, abbiamo vinto, perché solo coloro che hanno perso completamente la capacità di ragionare possono non vedere la disfatta di un piano criminale e moralmente perdente. E questo grazie a persone come te che ormai fanno parte della storia, quella più nobile dell'Italia. I musicisti hanno messo in scena diversi brani e alcune aree celebri come il Va Pensiero, il Mession d'Orma di Puccini. A come si prendi il, però, ne è, che ne sono? iente. A come si prendi il MIA? Ja, ma si prendi il MIA, in questo è il MIA e il MIA del MIA. Il MIA è un MIA per il Sto. Il MIA che sta facendo la mia vala della storia della storia che ti non si prendi. Il MIA il mio è quello che sta facendo la storia, un MIA del MIA. E? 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 I manifestanti che più volte si sono riuniti in queste ultime settimane hanno intonato più volte il coro No Green Pass e Libertà, anche e soprattutto per esprimere la propria solidarietà per i fatti accaduti al porto di Trieste. A termine del flash mob i musicisti hanno alzato in aree i loro strumenti, ricevendo un applauso dei molti presenti a corso. Libertà, Libertà! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.